Cari amici, vi propongo questa bellissima e significativa poesia di Trilusso. Per riscoprire Dio, io e Dio. Vi voglio raccontare una storia strana che mi è successo proprio l'altra settimana. Camminavo per i vialoni davanti alla chiesa del paese, quando una strana voglia dentro mi prese. Sia chiaro, non sono mai stato un cristiano praticante. Se c'era un matrimonio, si vedevamo al ristorante. Ma mi sono sentito come se qualcuno mi dicesse: dai, entra, non c'è nessuno. Un misto di voglia e di paura mi aveva preso. Ma una volta dentro restai sorpreso. La chiesa era vuota, non c'era nessuno. La voce che ho sentito era la mia, non di qualcuno. C'erano quattro panche e un vecchio crocifisso di Nostro Signore. Guarda te, se a chiamarmi è stato il Creatore. Mi gonfiai il petto e da sbruffoni gridai: sono passato per un saluto, quando una voce mi rispose: mo sei entrato, non fare uscire, mettiti seduto. Pensai: mo mi giro e vado via. Quando qualcuno mi rispose: non te ne andare, resta, fammi compagnia. Fammi un'altra volta. Poi mia moglie chi la sente, è tardi, sarà già tutta apparecchiata. Avvicinati, non fare lo scemo. Lo so che non sei sposato. Mi sentivo troppo strano, io che non avevo mai pregato. Mi sentivo pregato al Signore del creato. Signore, datemi una prova. Devo da credere che siete veramente il Dio che tutto vede. Buona prova? Questo non ti basta. Te sei mio figlio. Io sto qui inchiodato per il bene che te voglio. Mi viene da piangere. Mi sento di scusarmi. Signore, vi prego, perdonate le mie mancanze. A sapere che ce la fate per davvero, venivo più spesso. Vi accennevo qualche cero. Ma te pensi che io sto solo qua dentro? Io sono sempre stato con te nella gioia e nel tormento. Ti ricordi quando eri piccolino, io per te ero Gesù bambino. Prima di coricarti la sera mi dedicavi sempre una preghiera. Era semplice. Quella che può fare è il cuore di un bambino. Mi facevi piangere e con le mie lacrime ti bagnavo il cuscino. Poi anni di silenzio. Ti sento ridere il cuore proprio verso di me, che t'ho fatto con tanto amore. Ti gridavo: figlio mio, sto qua, alza l'occhio, guarda il tuo papà. Ma di niente, guardavi per terra e ti ostinavi a farmi la guerra. Poi quando tuo padre stava male e tu già pensavi al funerale sul letto della morte, nelle ultime ore ti è scappata la preghiera. Ti affido al cuore del Creatore, ecco perché ti ho chiamato, per dirti quanto mi sei mancato. Ho cominciato a piangere dalla gioia e dal dolore, ho scoperto di essere amato dal Signore. Questa è la mia storiella, che non c'è niente da insegnare, solo che in cielo c'è un Dio che piagne, se lo chiami papà. La voce è di Gianmarco De Vincentis.